Oggi è una bella giornata e finalmente si è potuto organizzare i mercatini e la sagra d'autunno che era stata rinviata. E dopo il rinvio della domenica scorsa, stamattina eravamo un pelino preoccupati, però poi adesso sta andando facendo i dovuti scongiuri bene, siamo riusciti a organizzare, abbiamo più di 100 espositori, perché tra mercati della Piazza del Bureau, hobbisti e antiquariato minore siamo riusciti a raggruppare un bel numero di persone. Vista anche la concomitanza di altri mercatini, perché mi risulta che ci sia anche Castellamonte, Cornier e in altri posti, siamo soddisfatti, speriamo che il tempo tenga. Venite ad assaggiare le nostre frittelle di mele, fanno parte della sagra che è giunta alla sua 26esima edizione. Oltre a questo c'è la polenta con lo spezzatino e le castagne, come vedete qui stanno incominciando a cuocere. È sempre stato un appuntamento fisso della Proloco, una tradizione. Questa è una tradizione perché è la 71esima edizione del mercatino, perché ce ne sono stati o due o tre all'anno. E diciamo che è un appuntamento fisso, l'unica cosa che ce l'ha fatto rinviare è stato il Covid, e forse con questo può essere anche un segno per dire un po' stiamo uscendo da questa maledetta malattia, speriamo di riuscire a riprendere l'attività come prima. Vediamo se riusciamo a organizzare qualcosa anche nel periodo di prenatalizio, che non sarebbe male, con qualche sorpresa, magari Babbo Natale ci viene a trovare per la gioia dei piccini e anche dei grandi. Una caratteristica particolare del mercatino è sempre stata la locandina. La locandina, è vero, quest'anno abbiamo voluto dare risalto al rifacimento della scritta che c'è davanti all'ufficio turistico in Piazza di Tisetto, che è stata ristrutturata dall'inner wheel del Canavese, ed è caratteristica perché è un po' un pezzo da collezione, tant'è vero che molti sono appassionati e se le tengono, perché ogni volta cerchiamo di rappresentare una particolarità di Rivarolo, un personaggio, una via, un'opera d'arte, un monumento che possa ricordare Rivarolo.